Amici di YouTube, Italia 1! Ah yeah! Anche centro, anche centro! Italia 1, 2... Ora queste 4... Quante 4 in centro... TG... Ve lo raccomando... It's one to one! Bopo! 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 A te! Diccio! E si casano se ti dice! E si lo vedi! Tu, questo qua! No, no, vieni! Tu, vieni! Tu, vieni! Tu, vieni! Facciamo troppo successo! Tu lo vedi, 24? No, vai! Lo vedi? Tutta la sera? No, no, no! Davide! Vieni qua! Vieni! Vieni! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Grazie.